La nostra hit era davvero deliziosa, ma quella notte il vento forte, la pioggia battente e il rumore continuo sul tetto in legno non ci hanno dato tregua. La notte è stata quasi insonne. Al mattino la delusione, il tempo era ancora pessimo e il Dal Snibba, una meta a cui tenevo tanto, è rimasta solo un sogno. Con il cielo grigio, il freddo e la pioggia, devo ammettere che il morale è andato un po' sotto zero e io ho avuto un forte momento di sconforto. Avevamo in programma una giornata piena di tappe spettacolari, di quelle che ti lasciano senza fiato, ma proprio non riuscivo ad accettare quel maltempo, non capivo come potesse piovere ancora. Non riuscivo proprio a farmene una ragione, sognavo i 1000 colori della Norvegia, i riflessi sul mare, l'azzurro del cielo, e invece solo grigio, grigio ovunque, cupo e triste. Siamo arrivati a Geiranger con il morale un po' a terra, lo ammetto, ma è bastato uno sguardo al panorama per cambiare tutto. Davanti a noi la natura ci ha lasciati senza parole e in un attimo quel grigio dentro si è dissolto. La natura norvegese sa sempre come farsi perdonare. Oggi doveva esserci il sole, invece piove. Abbiamo fatto il giro del Geiranger con i vari punti panoramici e adesso dobbiamo prendere il traghetto, ma c'è qualcosa che non va alla moto, che non si accende. Abbiamo poi appurato che tutte le moto presenti sul traghetto hanno riscontrato problemi all'elettronica, probabilmente dovuti alle interferenze elettromagnetiche del traghetto stesso. Niente di preoccupante, per fortuna. Eccoci finalmente arrivati al Trollstigen Viewpoint. Questo non è un semplice punto di sosta, è un'attrazione architettonica di per sé ed è stata progettata per esaltare la drammaticità del paesaggio. Si trova in cima all'altopiano di Trollstigen, a circa 852 metri sul livello del mare, e fa parte della strada turistica nazionale Geiranger Trollstigen. La struttura è stata progettata da un famoso studio norvegese, è costruita con materiali moderni come acciaio e cemento ed è stata ideata per fondersi con la roccia e l'ambiente circostante. Ci sono diverse piattaforme e passerelle, alcune scavate nella montagna e altre che si protendono audacemente nel vuoto. Il punto forte è la piattaforma principale, che si libra per 200 metri a sbalzo sul precipizio, offrendo una vista a 360 gradi completa sulla valle, da cui si può ammirare in tutta la sua interezza il serpente di asfalto che faremo tra poco. 11 tornanti a gomito sembrano un ricamo nella roccia. Si ha anche una prospettiva sulla cascata Stigfossen che precipita con una potenza incredibile.
E con il tempo in miglioramento e qualche raggio di sole all'orizzonte ci accingiamo finalmente a percorrere la leggendaria Trollstigen. Don't hesitate. Wind blows like the Santa Ana breeze. Take the bad luck away. Take the bad luck away. Take the bad luck away from me. Richmond, Virginia, the story starts. 1840. La Trollstigen è una di quelle strade che ogni motociclista sogna di percorrere almeno una volta nella vita. Un nome che incute rispetto, la Scala dei Troll, e una fama che la precede. 11 tornanti spettacolari scolpiti nella montagna, tra cascate impetuose e panorami che sembrano usciti da una leggenda. Pensate, si tratta di 11 tornanti a gomito, 11 curve strettissime che si arrampicano su un dislivello di circa 850 metri. La pendenza media è un incredibile 10% e ogni curva ha un nome. He heard tell about a railway underground running through the night and always northern bound. Noi l'abbiamo affrontata in discesa. Davanti a noi una serpentina di curve strette che si snoda tra le montagne, con cascate che scendono impetuose e il rumore dell'acqua che accompagna ogni tornante. È impossibile non rallentare, non fermarsi, non guardarsi intorno con stupore. La strada sembra scolpita nella roccia e ogni curva regala un panorama diverso, più incredibile del precedente. E poi c'è lei, la cascata Stigfossen, che si getta giù per 320 metri proprio accanto alla strada. L'aria è satura di umidità e di una potenza selvaggia. È un'esperienza multisensoriale. Scendere la Trollstigen è come scivolare dentro una leggenda, capisci subito perché la chiamano la Scala dei Troll. C'è qualcosa di magico in quell'atmosfera. Non è solo una strada, è un'esperienza che ti resta addosso, una di quelle che ti ricordano perché ami tanto viaggiare in moto. When I go, I'll die a free man in a place where I belong. Virginia falling, Pennsylvania, you are calling me home. Go on home. Jackson, Meriwether, his story told forever. The way you're born is never how you have to die. You can find him still, laid down in Forest Hill. You can hear him in the wind that shakes the pines. When I go, I'll die a free man. E finalmente eccola, la mitica Atlantic Road, una delle strade più iconiche della Norvegia e probabilmente una delle strade più spettacolari al mondo. È una lingua di asfalto, sospesa tra cielo e mare, con ponti che sembrano tuffarsi direttamente nell'oceano. Vederla dal vivo fa davvero un certo effetto e attraversarla in moto è qualcosa che ti resta addosso. Wipe the sleep from your eyes. Quit dreaming now, the sun is on the rise. And by the end of the Il vento qui non manca mai e le onde si infrangono talmente vicine che ti sembra quasi di sentirle addosso. In certi punti la strada scompare tra le curve dei ponti e per un attimo hai la sensazione di volare sull'acqua. È incredibile pensare che questa strada colleghi una manciata di isolette sperdute nel nulla eppure è diventata uno dei simboli della Norvegia. riding deep into town. Another night of setting up and breaking down. And if we leave here tonight, we'll be halfway to Barstow by daylight. I'll take the wheel if you start to yawn. Just keep traveling on.
uscita bene. Comfort in those yellow and white lines. They've been there all along. Keep traveling on. Tell me, what is this place? Countless people, but not one familiar face. It's not so bad, I suppose. Starting over every time I change my clothes. Even here I'm all but gone. Best keep to traveling on. Big wheels turning on a lonely song. Best keep to traveling on. Best keep to traveling on. Ce la siamo goduta metro dopo metro senza fretta. Peccato che sia così corta, poco più di 8 chilometri, perché giuro, una volta arrivati alla fine ti viene solo voglia di fare inversione e rifarla tutta. Troubles I had have been washed away. I'm cleaning up my act and moving on. In the silence of my room, I'll sleep all night and get up at noon. There's nothing to distract me in my dreams. Like a pillow on my face, no one can hurt or invade my space. I still walk the streets with my head high. And though I wonder where I'd be if no one had helped or remembered me, I know my own will has got me through. I know why I should try to find out. Pranzo on the road. Sì, ho preso anche Specialità italiana. pizza bolle e tramezzini. Vediamo un po'. Il sole ci ha accompagnato per un pezzo del nostro tragitto, è stato meraviglioso. Adesso abbiamo fatto la Atlantic Road e niente, è tornato il nuvolo, fa un po' freddino, Ma non piove. ma almeno non piove, esatto. I can lead you on. And though I wonder what I'd do if you hadn't told me to see it through, I know I could make it without you. I know I should try to find out. Di oggi che è appena partito e quindi niente, aspetteremo un attimo. Sta già arrivando il nostro, eccolo là. Oggi sto facendo fatica a stare sveglia perché questa notte ho dormito un po' male e quindi ho un sonno pazzesco. Ami, te come va? Tutto a posto. Sei carico? Carico. Va tutto bene però. Eccoci qua. Dov'è che andiamo ad Alsa? Falsa. Da Canestraum a Falsa. Boh, che nome. I should try to find out why I feel so high.
Allora, siamo arrivati in questo strano hotel, Pilgrim Hotel. Potevo arrivarci che è un hotel di pellegrini. Omi. Il nome non era a caso, No. Ci sono due lettini separati, però c'è tutto quello che serve. Fuori dalla porta abbiamo la nostra moto, siamo in centro, andiamo a piedi in centro. C'è il bagno, non è il massimo, ma è solo per una notte. Va bene, l'importante è essere arrivati. Oggi è stata tosta, è sempre tosta, o no? Abbiamo fatto delle tappe un po' lunghe, ma era l'unica soluzione per vedere tutto, per arrivare nei tempi. Adesso ci laviamo, ci cambiamo e andiamo a vedere com'è Trondheim. E via! Stiamo andando a vedere la cattedrale di Trondheim e intorno c'è un cimitero Si usa Che- molto qua. che poi è quello che si vede dalla finestra della nostra stanza. Ho prenotato in un cimitero stanotte. Stai attento. Questa è una tomba di famiglia. Oh cavoli. Ecco la cattedrale. Oh. Wow. Eccoci all'Old Town Bridge, il ponte della città vecchia che segnava l'ingresso in città. Abbiamo preso due piatti tipici, io una pasta al salmone con erba cipollina e Omar ha preso lo stufato di renna e adesso Assaggiamo. ci dirà com'è in diretta. Come in diretta? Sì, vediamo la tua faccia. Cotta, no? Aspetta un attimo. Scotta. È buona, è saporita. Sembra una nostra selvaggina. Somiglia un po' al cervo. Però è buono. Bella calda. C'è la gente in maniche corte, noi abbiamo il piumino. Vabbè, tutto a posto. Dunque, alla fine buono, molto buono. Buono. Abbiamo speso per un piatto di pasta e uno stufato di renna E due birre. e due birre da 71 71 euro. Quindi tanto, però non è una cosa esagerata. Sì, i piatti erano anche Piatti abbondanti. abbondanti, quindi Buono dal particolare. per una sera ci sta che Ci non sta. abbiamo cucinato a casa. Adesso E- domani invece abbiamo la casa con la cucina. Sì, domani e siamo sì. anche in mezzo al nulla, quindi domani sera si mangia a casa. Ciao, a domani. Dopo una nottata stupenda dove abbiamo dormito benissimo, guardate qua che spettacolare colazione e che location! Si parte. Intanto ci siamo informati perché il Pilgrim Hotel ci ha messo una certa curiosità. Trondheim è la meta finale di una rete di percorsi di pellegrinaggio, noti collettivamente come i cammini di Sant'Olav. Questi rappresentano il sentiero di pellegrinaggio più a nord del mondo.
Il punto di arrivo di tutti questi percorsi è l'imponente cattedrale di Nidaros a Trondheim. La cattedrale fu costruita sulla tomba di Olav II Haraldsson, un re vichingo che cercò di cristianizzare la Norvegia, che fu successivamente canonizzato come Sant'Olav, diventando il santo patrono eterno della Norvegia. Per secoli il santuario di Sant'Olav nella cattedrale di Nidaros è stato il più importante luogo di pellegrinaggio dei paesi nordici. È incredibile come cambi tutto con un raggio di sole. La Norvegia oggi ci mostra finalmente i suoi colori, intensi, vivi e meravigliosi. Anche se ci aspetta una semplice tappa di trasferimento, con questa luce tutto appare diverso. Ogni chilometro diventa un piccolo spettacolo, ogni curva, ogni lago, ogni montagna ti riempie il cuore di emozione e di gioia. You're playing your cards with your queen of hearts. When everyone folds, your fork still holds. You're placing your bet, showing no regret. Close your eyes to hide your lies, roll the dice. You got me tiptoeing around you like you're made of glass. Got an invincible fence, letting everyone know not to trespass. But you're bound to break down, bound to lose, bound to get knocked right out of your boots when I use my witchcraft. You're playing it cool, bending all the rules, Ciao, talking way too loud. And come you're sta andando oggi? Pranzetto per strada, una comoda panchina, tavolino. Dietro lì C'è un bellissimo lago che non si vede. che parte dalla vegetazione. Oggi è una tappa di trasferimento un po' noiosa. Un po' noioso, Cioè, però. paesaggi belli, però Almeno tappa- non piove Mm. e si sta anche bene. No, stamattina c'era anche il sole. 18, 19 gradi. Comunque, buon appetito. Buon appetito. when I use my witchcraft. Come on. You got me tiptoeing around you like you're made of glass. Got an invincible fence, letting everyone know not to trespass. But you're bound to break down, bound to lose, bound to get knocked right out of your boots when I use my witchcraft. When I use my witchcraft, I got my moves, I got my song. When I turn my mojo on, I'm feeling fine, I'm feeling strong. It won't take long when I use my witchcraft. When I use my witchcraft. Watch me use my witchcraft. I'm gonna use my witchcraft. Finalmente il sole ci accompagna e l'asfalto scorre sotto le ruote come un nastro infinito. Ai lati della strada campi verdi, mucche, cavalli che sembrano guardarci passare come se sapessero dove stiamo andando. L'aria è pulita, il motore canta e c'è quella sensazione di libertà che solo la strada sa dare. Ogni chilometro ci porta un po' più a nord, un po' più vicini a quel punto sulla mappa. And in that dream I heard a warning saying leave the rest, take only what you need.
Ed eccolo lì, il cartello che tanto aspettavamo, Nord Norge. Dopo chilometri, ore di strada, sole, pioggia, risate e silenzi, non so se sia la stanchezza o l'adrenalina, ma ho un nodo in gola. Ci guardiamo, sorridiamo, nessuno dice niente per qualche secondo. Il motore è ancora caldo, il vento leggero, il silenzio intorno. Tutto si ferma. È un mix di felicità, stanchezza e quella sensazione assurda di aver fatto qualcosa che ricorderai per sempre. E in quel momento capisci che il viaggio non era solo arrivare qui, ma arrivarci così, insieme, vivi e col cuore pieno. Con grande emozione siamo arrivati nel nord della Norvegia. Nord Norge. And I got that old time feeling. A little rest is all we really need. So keep on singing to those who listen, 'cause you can make it on your own. Time goes slowly, world gets lonely when you got no one on your side. You gotta love one another, sister and brother, 'cause you only got one right. Time goes slowly, the world gets lonely when you got no one on your side. You gotta love one another, sister and brother, 'cause you only got one right. Pensavamo di aver vissuto il top della giornata, ma non era ancora finita. Ci aspettava la tappa più magica del viaggio, un posto da sogno, una stanza incredibile, immersa nel silenzio della natura e super romantica. Yttervik. Bright old train to be tame. Nature gave a new name. Source to nurture the world. Ready, sing a new tune. Weight of it all won't get me down. All there's a sound set free. Omi, sei un po' emozionato? Sono emozionato, avrò dei capelli impresentabili. Anch'io. Dopo ore di casco. Andiamo a vedere questa casetta. Eccola là. C'è un barbecue. Wow. No, vabbè.
che meraviglia!